Nel mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ho visto cose che voi umane non potreste immaginarvi, navi da combattimento in fiamme, all'argo dei bastioni di Orione, ho visto i raggi B balenare nel buio vicino alle porte di Tannausa, e tutti quei momenti andanno perduti nel tempo come lacrime nella pioggia. Oh Romeo, perché sei tu Romeo? Rinnega tuo padre e rifiuta il tuo nome, o se non lo vuoi, tienilo pure e giura di amarmi, ed io non sarò più una capuleti. I vincenti si riconoscono alla partenza, riconosci i vincenti e i brocchi. Chi avrebbe puntato su di me? Io avrei puntato tutto su di te, e avresti perso. Mattina, mi illumino d'immenso. Quanto è bella giovinezza che si fugge tuttavia, chi vuole essere lieto sia, di domani non c'è certezza.